I rapidi della barona sono tracce di un triste passato di guerra, come a egli su cui si sorregge la pace che il tempo la passi e trascorra, trascorra d'amore tracciato nel tempo di pace che amore incolona, si sorrecchiano i volti bruciati dei partigiani della barona. I rapidi della barona, stellate dagli occhi che videro il buio, fra i fuochi dei bombardamenti, le voci dei tanti che dissero muoio, le voci dei tanti partiti sul fronte di Russia, di Grecia, Alvalona, salparono un dì da una vigna e non approdarono più alla barona. I rapidi della barona sono come sorrisi dai denti di mano, biancheggiano al sole d'aprile fra un supermercato e un giardino in disarmi, sorridono ai vecchi acciaccati che furono i figli dei bombardamenti e che hanno vissuto la vita perché i partigiani col fuoco tra i denti si sono aggettati a difendere il loro diritto a un'infanzia felice, diritto all'amore e al lavoro, alla libertà per ciò che si dice, così che per sempre ragazzi dai muri sorridono ad ogni persona, pagandoci il nostro diritto di vivere liberi nella barona. I rapidi della barona non sono mica tonde, ma sono finestre, papaveri rossi, violetti, corone di fiori pensose e ginestra, così che passando di giorno e poi ritornando se cala la sera, persino l'inverno in barona c'è come l'idea che verrà la primavera. Grazie a tutti. Grazie a tutti.